Anche no? O viceversa. O viceversa, ecco. Vabbè, allora andiamo in ordine, partiamo dalla difesa con Alessandro Longhi, al quale diamo il benvenuto, terzino sinistro, quinto, insomma penso che sia un giocatore abbastanza duttile, anche lui ha una carriera insomma di tutto rispetto, contiamo molto sulle sue qualità, è un ragazzo insomma che ha fatto la storia del Sassuolo, si può dire, insomma, e quindi siamo contenti che sia arrivato. E alla mia destra invece c'è Lorenzo Lollo che come sapete bene anche voi era sempre stato uno dei miei primi obiettivi. È un po' dura portarlo perché comunque l'Empoli faceva resistenza, però sono molto contento che sia arrivato. Lui è centrocampista, anche lui è abbastanza duttile, ieri il nostro mister gli ha subito fatto fare un ruolo, a parte gli scherzi, può giocare da tutte le parti, è un altro ragazzo secondo me molto forte che ci può dare una grossa mano. E niente, dai, adesso fate le domande a loro, dai. Lorenzo, volevo chiederti, già in estate c'era stato un mezzo contatto, da quello che mi risulta. Volevo chiederti, so che hai anche fatto uno sforzo anche tu per venire qua, cioè che non era semplice la trattativa per usare un eufemismo, considerato che insomma il tuo stipendio era adeguato anche dopo la promozione, per cui cioè, anche tu hai dovuto andare incontro. No, sicuramente Padova è stata una piazza che mi ha cercato e mi ha voluto, e io sono stato contento subito di questa cosa, quindi non è stato poi difficile fare questa scelta, ecco. Sicuramente la posizione è quella che è, però faremo di tutto per ribaltare questa cosa, e sono venuto carico per provare a fare una bella cosa, dai. Alessandro, invece tu non dico che stai per filmare con la Viterbese, ma eri abbastanza vicino da quello che mi risulta sentendo da quelle parti. Hai regalato un dispiacere a Sottili con questa decisione. Sì, no? ero molto vicino, difatti ringrazio il mister Sottili che quando l'ho avvisato che sarei venuto a Padova mi ha detto vai che non perdi la categoria e dovete salvarlo. Ma cosa ti ha fatto cambiare l'idea? Proprio il discorso che mantenevi, stavi in Serie B, il discorso categoria, oppure? Tante cose, uno quello, due mi piacciono queste sfide e basta. Voi avete vinto campionato in Serie B, no? Sì. Carpi, Sassuolo, domanda Sì. per tutte e due, non ricordo, avete mai lottato per la salvezza in B e quindi cosa serve per raggiungere il traguardo? Io ho lottato per la salvezza a Spezia il primo anno di B e a Carpi il primo anno di B con il Carpi. E quello che ci vuole niente, tutti dobbiamo pensare alla stessa maniera e tutti dobbiamo essere concentrati dal primo al 90° minuto. La cosa importante secondo me è stare compatti sempre, uniti, fare quello che vuole il mister, perché comunque l'ho conosciuto in questi giorni e ci dice delle cose giuste, e niente, cercare di remare tutti dalla stessa parte. Lorenzo Carpi, c'è Stato Ah no, scusa. No, penso che ho lottato 2 volte per la salvezza in B e è andata sempre male, però da quello che ho visto in questa settimana, a differenza di quelle 2 annate lì, vedo che qua le qualità della squadra ci sono, i presupposti ci sono, il gruppo nello spogliatoio è sano, bisogna solo abbassare la testa, lavorare e seguire il mister, e si può fare. Lorenzo, no, volevo chiederti, mi pare di ricordare che un anno a Carpi tu avevi fatto anche parecchi gol, forse in Serie B, no? Cosa giocavi in mezzala? Parecchi, no, dai, 3 gol. No? Però eri spesso in zona offensiva. Sì, ho fatto qualche assist, sì. Giocavo più, diciamo, dietro alle punte, ma non ero un trequartista, ero un po' atipico, ecco, ero più a uomo sul mediano avversario, però comunque ho giocato spesso anche dietro a Jerry, quindi sì.
A proposito, come l'hai ritrovato un po', perché anche lui è stato fermo tanto. Sì, però bene, l'ho visto carico, era un po' che non lo vedevo così. L'ultimo anno che era a Carpi era un po' non dico svogliato perché non è vero, però lo vedevo che era un po' gli mancava, ed demotivato, sì. Invece qua sono arrivato e carico, tutti i giorni mi dice no, ce la facciamo e carico al 100%, veramente. Beh, domenica c'è subito una partitissima perché il derby col Verona qui è molto sentito e allora c'è subito da partire bene perché alla fine poi le partite sono quelle, i punti da fare bene o male si sa quanti, insomma bisogna tenere un ritmo importante nel giorno di ritorno e c'è da partire bene subito. Sì, sicuramente è una partita difficile subito e niente, dobbiamo, come ha detto Ale, dobbiamo lavorare in questi giorni, abbiamo lavorato bene. Sappiamo quello che dobbiamo fare, dobbiamo metterci lì tutti insieme e cercare di iniziare a portare dei punti alla classifica. Alessandro? Sì, anche perché derby o non derby penso che da qui alla fine siano tutte partite decisive. Secondo me dobbiamo pensare partita per partita e porci degli obiettivi ogni weekend. Secondo me dobbiamo iniziare con non subire dei gol e poi qualcosa può succedere. Ieri nell'amichevole avete giocato tutte e due, insomma tutti nuovi, insomma siete stati schierati insieme, poi il mister farà le proprie scelte. Ecco, qual è stata un po' la vostra impressione, fermo restando che è un amichevole, quindi d'accordo la voglia di fare bene, però insomma le motivazioni non potevano essere al top. Ecco. Sul vostro stato di forma, come vedete la squadra, come tutti secondo me sicuramente un pochino la forma è normale. Io personalmente arrivo da 6 mesi che non ho mai giocato e quindi un po' mi manca, però dobbiamo essere bravi tutti a metterci a disposizione del compagno perché comunque io, Ale e tutti nuovi siamo arrivati da poco e non è che non abbiamo mai giocato, è tanti anni che giochiamo, quindi dobbiamo essere bravi a metterci a disposizione anche dei compagni e cercare di capire subito le esigenze del mister. Un discorso credo di conoscenza tra di voi perché magari avete giocato tante volte contro. Sì, però poi giocare insieme magari non è la stessa cosa, però cercheremo di metterci a disposizione subito per cercare di arrivare a una condizione sia fisica che di squadra importante. A proposito, sì, provate a fare le domande. Sì, esatto. Se non mi viene male il braccio. Se no facciamo così. A proposito di esigenze del mister, come l'avete trovato in questi giorni, sia te che appunto arrivi da questi 6 mesi, diciamo, in cui non hai giocato, ma anche te che magari Dimitri immagino che ti avesse comunque istruito sul padre. No, il mister bene, è carico e niente, come anche noi vogliamo fare bene, vogliamo subito presentarci nel migliore dei modi, quindi siamo concentrati e carichi. Sì, penso che sta dicendo tutto. No, comunque il mister è carico e per fortuna è così carico. Secondo me abbiamo bisogno di queste cose, che ci spinga il più possibile verso la partita. Poi dopo scendiamo noi in campo, la condizione non è delle migliori, però dobbiamo metterci in forma il prima possibile. Già prima praticamente forse ha risposto dicendo che alla viterbese preferito il Padova. Cosa rappresenta per te Padova? arrivare a Padova? Rappresenta, vengo da 6 mesi bui e devo rimettermi in gioco, non vale niente tutto quello che ho fatto gli anni passati e quindi l'occasione perfetta è arrivata e devo mettermi a disposizione e fare il massimo. Ma tu hai vissuto una situazione simile a quella di Minelli a Brescia? Sì, uguale. Eravate fuori vista? Sì. Ma è successo qualcosa l'estate scorsa? Qualcosa per forza è successo, però non ho molte spiegazioni nemmeno io, non ho avuto, quindi non posso dire nient'altro. Potevi essere ceduto anche d'estate? Oppure... Sì, non c'è stata l'occasione, non abbiamo trovato grossi accordi con la società, quindi sono dovuto rimanere lì. Alessandro, tu hai avuto Di Francesco come allenatore per 4 anni, è stato forse il momento più bello della tua carriera? Sì, gli anni a Sassuolo sì, la promozione dalla B alla A e i 3 anni di A con lui, allenatore bravissimo, difatti è
alla Roma adesso. Quindi non sei sorpreso che abbia fatto una carriera No. così, arrivando così in alto? No. Lorenzo, volevo chiederti un'ultima cosa. So che in una situazione simile alla tua c'era anche Buchel. Se arrivasse potrebbe dare una mano a questa squadra, l'hai sentito, non so, ci hai parlato? Ci ho parlato prima di venire qua, poi dopo non l'ho più sentito, e lui sì, è una situazione anche lui difficile, lui era addirittura fuori rosa, quindi ci vedevamo non sempre. E secondo me sì, ci può dare una mano perché è un grandissimo, è forte, secondo me è molto forte, quindi i giocatori forti sicuramente ci darà, se viene ci dà una mano. E anche lui è tanto che non gioca, quindi anche lui sarà fisicamente, magari non sarà subito al 100%, però sicuramente è forte e ci può dare una mano. Tu ti sei sempre allenato con la squadra invece? Ho avuto un problema gli ultimi 2 mesi, ho avuto un problemino al polpaccio e sono stato fuori, però sì, prima di quel problema mi sono allenato con la squadra. Ma ieri che all'inizio sei partito 3 quarti, poi prima del fine del primo tempo ti ha messo a sinistra? Sì, mi sembra ha chiesto di fare 3 quarti, non era la prima volta che lo facevo, mi ha provato lì, è una cosa che comunque ho già fatto, sicuramente devo trovare ancora le misure perché 6 mesi che non vedo il campo, quindi però è una posizione che comunque mi piace, l'ho fatto e come la mezzala dopo ho sempre fatto, quindi posso giocare in quelle posizioni. Sì. Okay. Grazie.